sviluppi della cronaca recente, no? Andiamo dagli indagati per terrorismo che presenziano alle feste delle elementari in alcune scuole italiane, ai casi in serie di apparenti lupi solitari arruolati dall'ISIS nel nostro paese, al caso clamoroso, anche se oggetto di negazionismo politicamente corretto, di Cargia da Modena. Adesso esce un'altra notizia inquietante da questo punto di vista, che seppur affronta la questione da un altro ambito, cioè da un ambito strutturale, dall'ambito di un progetto di trasformazione sociale e religiosa della nostra società. L'allarme scaturisce dal rapporto del Ministero israeliano della diaspora e contro l'antisemitismo, quindi è abbastanza autorevole su certi temi. Poi vabbè, per il mainstream nostrano ormai qualunque fonte israeliana equivale alle SS, ma questo ha a che fare con la perdita di riferimenti minimi del mainstream medesimo. Noi che continuiamo a dimorare nel mondo reputiamo questa fonte una fonte attendibile in materia. Cosa dice questa fonte? Dice che in Italia operano 5 organizzazioni affiliate alla rete globale dei fratelli musulmani. La Fratellanza Musulmana, l'organizzazione chiaramente islamista fondata in Egitto nel 1928 e che è forse la prima organizzazione che ha proprio previsto come propria missione sociale la trasformazione islamista del mondo, il perseguimento di un Islam politico che diventa fondamentalista, che diventa un vero e proprio progetto palingenetico. Il motto dell'organizzazione, tanto per avere un'idea, è il seguente: Dio è il nostro obiettivo, il profeta è il nostro capo, il Corano è la nostra legge, il jihad è la nostra via, morire nella via di Dio è la nostra suprema speranza. Ognuno di noi può valutare, diciamo, il tasso di compatibilità delle parole d'ordine dei fratelli musulmani con l'ABC delle nostre società liberal-democratiche. Segue l'elenco di queste 5 organizzazioni che sono inserite nella rete globale dei fratelli musulmani. Si tratta dell'Unione delle Comunità e delle Organizzazioni Islamiche in Italia, l'UCOI, i Giovani Musulmani d'Italia, l'Istituto Bayan, l'Alleanza Islamica d'Italia, l'Associazione dei Palestinesi in Italia, quella di Mohammed Nun, accusato di essere niente meno che il vertice di Hamas nel nostro paese. Ma è molto interessante il contenuto di questo report, perché smaschera un modus operandi che per esempio in Francia è ormai sistematizzato e dà già dei risultati quotidiani. Oltre Alpe ci sono intere aree delle città, ma non solo, che sono ormai stanno in un altro spazio-tempo, in un'altra geografia, sono di fatto egemonizzate dalla Sharia. Ebbene, secondo questo report, queste organizzazioni applicano una strategia a due teste, volte a sovvertire le basi delle democrazie occidentali. Da un lato un'islamizzazione dal basso, tramite proselitismo, infiltrazione capillare, anche opa demografica sulle società occidentali. Un altro famoso motto dei fratelli musulmani è: vi conquisteremo col ventre delle nostre donne. È un'organizzazione evoluta, non fa, come dire, terrorismo di strada o atti smaccatamente violenti. Persegue un'operazione sul medio-lungo termine di cambio di paradigma delle nostre società, anzitutto dal basso. E poi, dice questo documento, c'è anche un'islamizzazione delle elite attraverso l'infiltrazione nelle grandi scuole e università occidentali, cioè questa OPA dei fratelli musulmani entra come una lama nel burro rispetto alla cultura dominante
nelle società occidentali medesime. La cultura del wokismo, la cultura dell'autocolpevolizzazione, la cultura dell'oicofobia, la definiva Sir Roger Scruton, per cui dobbiamo perennemente chiedere scusa delle colpe occidentali e aprirci in modo indiscriminato all'altro, che è connotato di valori positivi solo in quanto altro, anche se appunto ha parole d'ordine opposte a quelle che la nostra civiltà ha costruito e stratificato per secoli. In un terreno culturale di questo genere, diciamo all'insegna del masochismo, è evidente che un tentativo di islamizzazione ha le premesse migliori per attecchire. Sottolinea sempre questo report che esiste proprio un gap significativo tra gli sforzi, diciamo, retorici compiuti da queste organizzazioni per presentarsi sotto il mantra dell'integrazione, della tolleranza, del dialogo interreligioso, e le narrazioni che in realtà propongono poi nella pratica, quando vanno a fare proselitismo e attivismo concreto, tra cui figurano ovviamente il classico, la rappresentazione di Israele come uno stato genocida, il paragone delle sue azioni a quelle dei nazisti, che ricordiamo secondo l'Alleanza per la memoria della Shoah è uno dei principali canoni dell'antisemitismo contemporaneo, no? Quello di paragonare lo Stato degli ebrei al Terzo Reich. Poi ci sono la promozione di un ampio boicottaggio di Israele in ambito economico, quindi il boicottaggio dei prodotti ebrei, come negli anni 30 del Novecento, nonché, dice questo report, la legittimazione implicita del terrorismo e della violenza contro gli israeliani attraverso il sostegno agli autori di attacchi terroristici e ai prigionieri palestinesi che hanno compiuto attentati in passato. Cioè il conflitto israelo-palestinese è il primo brodo di cultura su cui seminano queste associazioni che afferiscono al progetto della fratellanza musulmana, ed è lì peraltro che trovano la sponda della sinistra organizzata e anche istituzionale. Ma il progetto è molto di più ampio respiro, quello è l'innesco. Il progetto, come già hanno detto i servizi segreti francesi in tempi non sospetti, è l'islamizzazione delle nostre società. Ebbene, scuserete, ma noi ancora non ci stiamo. Grazie a tutti.